Giuseppe Cappello, vita nuova. Le pale di un mulino sabino hanno raccolto i luminosi gemiti del cielo. Si rompono quindi le acque giù sulla sponda dell'isola tiberina. Fluido araldo dell'olio della vita. Dal travaglio la molitura della stella nel cinetico bagliore della carne. Digetto un'irrefrenata girandola di arti intorno ai vagiti. Digetto tu, sconosciuta e intima in un'irrefrenata girandola di sentimenti che toglie il fiato, se non per dire Beatrice. Abrega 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 Abrega